I diritti umani di Alberto Trentini non sarebbero mai stati violati, questo secondo le parole del ministro degli esteri venezuelano Iván Gil, che in un'intervista alla CNN venezuelana, rilanciata poi in Italia da tutti gli organi di informazione, ha sostenuto di conoscere bene il caso Trentini. Sono ormai 300 giorni però che il nostro connazionale, operatore umanitario, si trova ingiustamente detenuto nel carcere di Caracas, senza alcuna accusa formale. Il senatore del Partito Democratico Andrea Martella, i consiglieri regionali del Veneto per bocca di Vanessa Camani, ma anche Beppe Caccia per l'ONG Mediterranea Save Humas e tantissimi altri uniscono le loro voci per un grido di libertà per Alberto Trentini, così Giuseppe Giulietti, coordinatore nazionale di Articolo 21, sempre in prima linea. Guarda, io mi permetto di chiedere a tutti di alzare la voce a questo punto. Noi lanceremo una frase da rilanciare su tutti i social. Da 300 giorni in un carcere del Venezuela, non un'ora in più, libertà per Alberto Trentini. La mobilitazione continua nelle prossime ore, l'appello per la liberazione di Alberto arriverà forte anche a Mestre, al Festival della Politica. Ci sarà per l'occasione anche l'attrice Ottavia Piccolo. Io ho deciso dal primo giorno, come voi sapete, di non polemizzare in attesa della liberazione di Alberto Trentini, ma almeno qualcuno ci faccia sapere dal governo qualche cosa, almeno ci dicano quali sono i contatti, se i canali sono aperti, se l'ambasciatore Vignali ritornerà, che cosa sta accadendo. Perché quello che io trovo gravissimo, che lui è al buio di un carcere, ma noi siamo al buio di informazione, non si sa nulla, quindi chiunque è autorizzato ad avere il peggiore sospetto. Questo è uno dei pochi casi nei quali far rumore può servire a salvare una vita. La storia di Alberto Trentini è drammatica, è orribile, ha diritto di essere raccontata, accompagnata e sostenuta tanto quanto tutte le altre battaglie civili che in questi giorni tutti noi da cittadini viviamo ancora prima che da uomini di cinema.